vi auguro sogni a non finire e la voglia furiosa di realizzarne qualcuno vi auguro di amare ciò che si deve amare e di dimenticare ciò che si deve dimenticare vi auguro passioni vi auguro silenzi vi auguro il canto degli uccelli al risveglio e le risate dei bambini vi auguro di rispettare le differenze degli altri perché il merito e il valore di ognuno spesso è nascosto vi auguro di resistere all'affondamento all'indifferenza alle virtù negative della nostra epoca vi auguro di non rinunciare mai alla ricerca all'avventura alla vita all'amore perché la vita è una magnifica avventura e niente e nessuno può farci rinunciare ad essa senza intraprendere una dura battaglia vi auguro soprattutto di essere voi stessi fieri di esserlo e felici perché la felicità è il nostro vero destino Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.